E' una bisia questo qua, dappertutto E' un roti cazzo, deve morire Proprio spaccato in due Controllo 60 E qua c'è il rosso però amici Non ci può non essere rosso No, non c'è rosso Lancio alla cazza di cane Non c'è, non c'è rosso E quel motivo Scusa, ho fatto un lancio alla cazza di cane Arriva su Bappé Ah, non c'è rosso Ti sono suddato da merda Rete, Griezmann Griezmann, Rete Eh si? Tu mi dai un'occasione e io la sbatto dentro Eh non devi darmela Non puoi darmela Ma da lì poi ho rigore, scusa Da lì è come in Serie A